Davvero, vivo in tempi bui. La parola innocente è stolta. Una fronte distesa vuol dire insensibilità. Chi ride, la notizia atroce, non l'ha saputa ancora. Quali tempi sono questi, quando discorrere d'alberi è quasi un delitto, perché su troppe stragi comporta silenzio? E l'uomo che ora attraversa tranquillo la via, mai più potranno raggiungerlo dunque gli amici che sono nell'affanno. È vero, ancora mi guadagno da vivere, ma credetemi, è appena un caso. Nulla di quel che Foma autorizza a sfamarmi. Per caso mi risparmiano, basta che il vento giri. Sono perduto. Mangia e bevi, mi dicono, e sii contento di averne. Ma come posso io mangiare e bere, quando quel che mangio a chi ha fame lo strappo, e manca a chi ha sete il mio bicchiere d'acqua? Eppure mangio e bevo. Vorrei anche essere un saggio. Nei libri antichi è scritta la saggezza: lasciar le contese del mondo e il tempo breve senza tema trascorrere, spogliarsi di violenza, render bene per male, non soddisfare i desideri, anzi dimenticarlo, dicono, è saggezza. Tutto questo io non posso, davvero. Vivo in tempi bui. Nelle città venni al tempo del disordine, quando la fame regnava. Tra gli uomini venni al tempo delle rivolte e mi ribellai insieme a loro. Così il tempo passò che sulla terra m'era stato dato. Il mio pane lo mangiai tra le battaglie. Per dormire mi stesi in mezzo agli assassini. Feci l'amore senza badarci, e la natura la guardai con impazienza. Così il tempo passò che sulla terra m'era stato dato. Al mio tempo le strade si perdevano nella palude. La parola mi tradiva al carnefice. Poco era il mio potere, ma i potenti posavano più sicuri senza di me. O lo speravo. Così il tempo passò che sulla terra m'era stato dato. Le forze erano misere. La meta era molto remota. La si poteva scorgere chiaramente, seppure anche per me, quasi inattingibile. Così il tempo passò che sulla terra m'era stato dato. Voi, che sarete emersi dai gorghi dove fummo travolti, pensate, quando parlate delle nostre debolezze, anche ai tempi bui cui voi siete scampati. Andammo noi più spesso cambiando paese che scarpe, attraverso le guerre di classe, disperati quando solo ingiustizia c'era e nessuna rivolta. Eppure lo sappiamo, anche l'odio contro la bassezza stravolge il viso. Anche l'ira per l'ingiustizia fa roca la voce. Oh, noi che abbiamo voluto apprestare il terreno alla gentilezza, noi non si poté essere gentili. Ma voi, quando sarà venuta l'ora che all'uomo un aiuto sia l'uomo, pensate a noi con indulgenza.